Jack, Jack, Jack! Sani? Io, io ce l'avrei in modo per scacciar via la routine. Una testa! La Dots Day! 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 Penso che non l'abbiamo aiutata! Le tre cose che Gomez mai farà A sua moglie mentire, a sua figlia mentire Dira tutte e due la verità Gomez, Gomez Penso che questa scena è stata a fare A come? Ma smettila! Perchè? Dobbiamo farla entrare nel mondo Ma tu sei fuori di testa! Ma l'hai visto il mondo ultimamente? Eh? La cena va annullata! Mi chiedono! Tu sei il padre! E il padre è l'annullatore! E se dopo venticine Lea casa e alle otto si va a tavola? Si! Eh, me prendi Papà, deve dirti qualcosa? Si Tua madre mia ci avremmo ripensato Su cosa? Sulla cena Tutto è stato deciso così in fretta Ehi, poveretta! Nonna in fretta Papà, ti prego, ci sono una cena Muori o non la voglio riconoscerci Si, pezzerino Ma tua madre non ha mai Papà, sono la tua unica figlia Sei la maggiore E se non fai questo per me allora Non sai di cosa sono capace Forse una cena Una cena Grazie Eh, va bene Sembra che io sia in minoranza Allora che cena sia Vero Aperitivo Cena E poi Gioco Per favore il gioco no Ma è una tradizione di famiglia Ma è la mia cena Ma è la mia casa C'era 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 E poi Gioco Un po' per uno Non tieni la corda Almeno possiamo comportarci con le persone normali Ah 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 Datemi una definizione di normalità La normalità è un'illusione Ciò che è normale per il ragno Che è una sciagora per la mosca Come noi Prego di essere anche voi così Chiedo a voi Malità Malità Vorrei Un salotti Un soffici Un guanzo al pezzo da te Concediamoci un poco di realtà Meno ferrore giusto un poco di colore Malità Che a te è normale Potrei parlare Una sera normale Che ne dite? Malità Qui non si vede nessuna casa Perché non ce ne sono? Si è stata messa E poi C'era la strada giusta E qui C'era la prima volta Dava un po' il ciò Con la prezzetta Alcora ha detto Lei era lì Con le mani Questo ragazzo C'era il giro con un arco Oh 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 A schiare la mamma Alla giocare Bene Bene La scelta Allora Adesso ti dirò cosa faremo Lucas Torneremo in hotel Tu e io Dobbiamo fare un discorsetto E Fare i capricci Ti doverò sicuramente le pinci Buon arco Oh la tua mamma Ti accontenterà E il tuo dispiacere Placcherà Grazie mamma Ogni dia Con il comodo Ti chiedo Solo di Comunità Mi stai chiedendo Chi ha sentito male Entra Sì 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 Capitano, Marinaio, Maressallo Generale, Redondo, Ventana Laguna, Don José Guerro, Lascia Madrid, diretto verso il mondo. Tre settimane dopo è ancora me. Un uomo stenato, comunque, riuscì lo stesso a saltare per affondare. Sei mesi dopo, lungo le coste, raggiù, a sfumere la donna. Il paese stile, il paese stile da zanzare, per venti dei nostri. Lasciatemi presenti i nostri mele. Gomez, il padrone. Al vostro servizio. E sua moglie. È l'amore della mia vita. L'amore della sua vita. Scusate. Spero di là, in cucina, a mettere la torta di mele sull'avanzata per far affreddare. Lei è la mia mogliettina. Una principessa nei salotti e un genere di cucina. E una ginnasta all'epoca. È un enorme piacere. Alice! Um, come faccio la sua vita. Come faccio la sua vita. Ah, come faccio la tua vita? Come faccio la tua vita. Tu devi essere... Mietra no. Ai, si raterò le fiume e vedrò il cuore bella Se lei non sa far, su un grasso lo so, ma vincerò Cara, forse il gioco è una cattiva idea? Grazie papà, il gioco è una buonissima idea E se non lo farà qualcuno, dormirà su un divano per parecchio tempo Mi correggo, il gioco è una buona idea, è la migliore di tutte le idee Ehi, com'è questo gioco? E cosa significa? Fuori tutto, esatto, ognuno beve al tappo calice della famiglia E rivela un segreto che non ha mai confessato a nessuno Liberamente tratto dall'inquisizione E bisogna dire assolutamente la verità Io non mi sento in mano, oggetto arcano Qui nella divagione, proviamo la salvazione Che dolce sensazione, ci dà la verità Di tutto fuori tutto, fuori tutto fuori tutto A presto. Io sono innamorato della luna. A presto. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.